Nel 2006, sono già passati una barcata di anni. Antonio si era reso conto che per riuscire nell'impresa al fine mancava ancora del tempo. Agostino aveva cominciato nella bottega di un orefice per poi approfondire l'arte del disegno. Non che il talento gli mancasse, ma il carattere non aiutava di certo la buona riuscita dell'opera e comunque ora il padre aspettava di mantenerlo in quell'ufficio. L'impegno era notevole per la famiglia e quando toccò a Giovanni Antonio il padre lo avviò a un mestiere più semplice ed economico, il cappellaio, e per quanto riguardava Annibale decise che sarebbe rimasto con lui in sartoria. Le trattative a Cremona avevano dato buoni frutti, il terreno era stato venduto e Antonio si riteneva soddisfatto. Al suo fianco sedeva Annibale. Erano di ritorno sulla strada per Bologna. Domani mi deve aiutare a spostare tutte le pezze spagnole per farci stare anche quelle più leggere. Carlo viene a prendersi i rotoli in magazzino e dobbiamo far posto. Ho bisogno di te in bottega anche dopo aver mangiato. Mi devi tagliare delle stoffe per il conto, non c'è bisogno che ti dica come devi fare quel lavoro. Tu sai bene quanto sia signore ai clienti di riguardo Messer Fava. Messer Fava. Annibale guardava la pianura in lontananza e non rispose. Suo padre era intenso a guidare il cavallo e teneva l'attenzione sulla strada davanti a sé. Lo sguardo di Annibale si allungava verso le colline e più si allontanava e più i colori diventavano azzurri. Intravedeva delle case lontanissime. Un filare di alberi segnava la riva di un fiume che sotto il sole dava appena qualche bagliore accecante. C'erano anche dei contadini che si distinguevano solo perché sporgevano dalla terra, come puntini ricurvi e marroni. Fermo sotto un grande albero c'era anche il loro carro. Annibale pensò che quegli uomini intenti a faticare, se si fossero girati verso la strada, li avrebbero visti sul carro altrettanto piccoli di quanto lui vedesse loro e non avrebbero distinto nient'altro. Invece c'era molto altro da vedere lì intorno. Provò la sensazione precisa della vastità della pianura e dell'inafferrabilità di quell'insieme in modo concreto, di riuscire a vedere e conoscere in quel momento ciò che c'era laggiù e negli altri punti troppo lontani ciò che accadeva e quali fossero i dettagli, ma allo stesso tempo percepì la sua inafferrabilità totale, proprio nella visione che aveva da lì, su quel carro, e di quel privilegio godetta appieno. Si sentì inevitabilmente con i contadini, dentro quel paesaggio, come se qualcun altro li stesse osservando e li stesse incorniciando tra cielo e terra. Annibale mi ha inteso. Annibale rimase ancora in silenzio e suo padre sapeva bene che quando il figlio non parlava qualcosa gli frullava per la testa. Piuttosto che rispondere a casa, Annibale taceva. So cosa pensi, figliolo, ne abbiamo già parlato. La condizione di Agostino è diversa, lui è il primogenito e per me c'erano allora altre occasioni. Ma io posso lavorare, padre, lo interruppe bruscamente, come ho sempre fatto, come sto facendo anche ora. No, alle opere ci si deve dedicare pienamente, non sarebbe giusto farne due a metà, né per te né per chi lavora con te. E poi il sarto è un mestiere pulito. Tante cose devi ancora imparare e scoprire e so che ti piacerà. Allora perché non avete deciso subito di tenere anche Agostino con voi?
Se ritenete questo mestiere tanto nobilitante e pulito, è perché quando ve l'ha chiesto, avete consigliato allo zio di avviare mio cugino all'arte del dipingere. Cos'è che temete per me? Le parole gli erano uscite tutte d'un fiato, non aveva mai parlato così chiaramente e si fermò lì. Mastro Antonio non rispose, il carro sussultò. Avevano appena passato le rovine di un casolare abbandonato. Annibale si sentì afferrare il collo e le spalle, girò il capo a fatica verso suo padre. I cavalli si erano imbizzarriti e un uomo a terra in mezzo a una nuvola di polvere li stava frenando. Il padre era nella sua stessa condizione, un brigante le puntava un coltello alla gola. Antonio si divincolò, ma prese un pugno nello stomaco. Quei malandrini scesero quasi subito saltando come cavallette sui cavalli e lasciando il carro in mezzo al campo tra le stoppie e cavalcarono via come saette. Antonio si rialzò a fatica tenendosi un braccio sullo stomaco. Stai bene, Annibale? Fammi vedere. Sì, padre, mi hanno solo un po' ferito qui sotto il collo con il coltello. Hanno preso tutti i denari, vero? Sì, tutti, anche quelli della bisaccia che avevo nascosto. Denunciarono il fatto al podestà di quel paese, che domandò loro se avessero mai visto quegli uomini prima o durante il viaggio. Antonio rispose di no, che non li aveva mai visti prima di allora, ma Annibale disse che lui li aveva guardati molto bene. Si fece consegnare un foglio di carta con una penna. Sedete e linea dopo linea lento e sicuro cominciò a disegnare pensando a quello che aveva in mente. Per un momento tutti in piedi lì attorno, guardando la mano di Annibale che faceva rivivere quei villani sul foglio, si dimenticarono che era appena avvenuto un furto e il motivo per cui quei due forestieri fossero lì. I briganti avevano sopracciglia folte e aggrottate, occhi cupi e sprezzanti, senza paura. Con quello sguardo da sotto in su e la fronte sporgente, sembravano poter saltare fuori dal foglio e scappare di nuovo veloci su un cavallo, ma la carta li avrebbe imprigionati per sempre. Quando ebbe finito, Annibale appoggiò la penna e suo padre lo guardò incredulo e orgoglioso. I villani furono riconosciuti in modo inequivocabile, furono arrestati e tutti i denari vennero recuperati.